Ciao amici, benvenuti sul canale. Allora, stavo cercando una cosa che mi riguardava su YouTube, proprio avevo digitato ciò che stavo cercando, ma ahimè non l'ho trovata, evidentemente è stata rimossa perché io all'inizio dell'attività da YouTuber, musicista YouTuber, insomma, non capivo assolutamente niente di questo mondo, tanto che avevo aperto 5 o 6 canali, ma adesso non ricordo neanche quanti, con nomi diversi, insomma, io cercavo una cosa in specifico e non sapevo neanche se fosse o meno stata inserita all'interno del tubo. Ebbene, cercando quella che non ho trovato, mi è però spuntata un'altra cosa che adesso vedrete a fine chiacchierata. Leggo Il Circo delle Parole, Corrado Coccia e un'altra persona. Dico, Corrado Coccia, Il Circo delle Parole. Allora, che io sia un amante del circo ormai lo sanno anche i muri, ma Il Circo delle Parole non mi diceva nulla. Ebbene, sono stato lì a riflettere come farebbe un pirla che non si ricorda le sue cose per circa mezz'ora sul divano, fino a che ho ricordato che Il Circo delle Parole era un progetto musical teatrale che avevo io stesso ideato, e questo forse una ventina d'anni fa, per cui insomma parecchio tempo fa. E cosa prevedeva questo Circo delle Parole? Prevedeva che alcuni miei brani del primo disco, quindi mi viene anche da pensare che era un progetto folle, perché il mio primo disco, allora voi dovete capire che ci sono i CD e poi ci sono gli EP, proprio EP, e nel caso degli EP vuol dire che questi EP hanno meno tracce dei CD, mentre i CD si arriva dai 10 brani in su, l'EP si arriva a 4-5, e voi pensate che io avevo scritto 4-5 brani, cioè avevo inciso 4-5 brani, e non mi riesco tuttora a capacitare di come io abbia potuto ideare uno spettacolo con 4-5 brani e un'attrice che mi seguiva come un cagnolino. Probabilmente, dico probabilmente perché non mi ricordo assolutamente niente, secondo me sono stato rapito dagli alieni nel frattempo, probabilmente avevamo inserito delle piste teatrali e quindi si è riusciti a completare quell'ora, l'ora e mezza che uno spettacolo solitamente ha per poter essere credibile. Tanto che poi man mano che parlo mi vengono anche in mente le cose. Io mi ricordo che con questa persona che adesso nomino, si chiama Aloisa Clerici, una valentissima attrice che adesso non so neanche più se lo fa di professione o era solo un modo per passare il tempo. Io mi ricordo che aveva, mi sembra, frequentato la scuola di Groc di teatro, che è una delle maggiori scuole milanesi e mi viene da dire anche italiane, e quindi aveva frequentato corsi in questa scuola prestigiosissima, e quindi non era proprio la prima che passava. E cosa vi stavo dicendo? Insomma, con lei avevo ideato questo spettacolo perché in quel periodo io ero un affezionato, forse anche più di essere affezionato, ero quasi un malato di teatro. Adesso ci vado molto meno, anche perché i prezzi sono diventati proibitivi e le proposte artistiche sono decisamente più scarse rispetto a prima. Io ebbi la fortuna di vedere dal vivo Giorgio Gaber, che per me è stato un maestro. Giorgio Gaber è stato l'ideatore del teatro canzone, quindi voi potete capire quanto io potessi essere ammirato dinanzi alla sua persona. E ho avuto modo di assistere anche a un concerto che non era concerto, perché più che altro era un'ospitata di Enzo Iannacci, altro pilastro del cantautorato milanese. Ho conosciuto e conosco ancora Carlo Fava, che si può dire possa essere un degno erede di Iannacci, cantautore straordinario e anche attore. Insomma, ho frequentato e conosciuto persone che facevano parte di questo mondo meraviglioso, e io stesso, rapito da questo mondo, volli in quel periodo cercare di emularlo, e quindi convocai appunto questa attrice che non ricordo neanche come la conobbi, e la convocai e con lei ideammo questo spettacolo che, ripeto, non ricordo assolutamente come poteva svilupparsi. Nel video che seguirà vedrete che io canto una canzone che insomma non faccio da molto, ma che faceva assolutamente parte del mio repertorio,
che si chiama Carovanieri Saltimbanchi, e subito dopo Geronimo Mastrillo, mentre l'attrice in questione si truccava un po' come fa Liliano del Circo Sterza, che ormai avete imparato a conoscere ascoltando la mia storia di pseudo circense, insomma. E quindi ideammo quello spettacolo dove immagino possa essere stato tutto improntato sul mondo del circo. Dico immagino perché poi mi sembra di ricordare che ci furono delle svisate anche su altri brani, o si cercò per forza di cose un collegamento, un collante che potesse essere convincente tra una canzone prettamente circense e una canzone invece che non lo fosse. E mi viene in mente La Televendita, avete visto forse nel video scorso, ecco quel brano scritto apposta per denunciare insomma il mio odio tra virgolette insomma verso questa proposta televisiva. E mi ricordo che ecco, in questo senso accostai La Televendita al Circo Barnum, perché se vi ricordate fu anche stato girato un film che parlava del Circo Barnum. Il Circo Barnum non era nient'altro che pia illusione di eventi successi o che dovevano succedere da lì a poco sotto questi tendoni giganteschi americani, dove addirittura i malformati, quindi le persone con degli handicap, diventavano motivo d'attrazione. Quindi il Circo Barnum era assolutamente fumo negli occhi verso coloro i quali assistevano allo spettacolo, consci di vedere cose assolutamente finte ma che comunque li affascinavano. E quindi ecco, La Televendita forse era questo, no? È ancora questo, cioè autoconvincersi che quel telefono possa essere il migliore di tutti, indebitarsi per comprarlo e poi la settimana dopo ne esce uno che magari costa meno, che ha 10.000 funzioni in più. Insomma, La Televendita potrebbe essere accostata benissimo alla proposta del Circo Barnum, quindi abbiamo creato questo collante tra una cosa e l'altra. E poi mi ricordo che cantai in quel periodo un altro brano che si intitolava e si intitola insomma Santi e Deputati, che un giorno, se troverò la partitura, ve lo suono pure. E anche lì avevamo fatto un collegamento con i cialtroni del circo e quindi con i cialtroni della politica, che non fanno altro che prenderci per il naso da centinaia di anni, almeno nel nostro paese. E quindi ecco, avevamo creato questo spettacolo meraviglioso, che per me era meraviglioso, ma anche per Aloisa immagino, perché insomma la cosa durò parecchio, e andammo anche a presentarlo in giro per mezza Italia. Mi ricordo ci fu un concerto bellissimo in un centro culturale di Padova, dove ci esibimmo dinanzi a veramente tantissime persone e passammo 2 giorni a Padova. Fu una bellissima esperienza. E altre andammo mi pare anche a Trento, insomma avevamo fatto diversi giri. Poi vabbè, Milano l'avevamo ormai girata in lungo e largo. Ecco, proprio il video che si vedrà, e mi perdonate se la qualità non è delle migliori, ma ragazzi, 20 anni fa i telefonini facevano dei video orripilanti, e forse quel telefonino era uno dei primi Nokia con le prime telecamere, che tra l'altro non so neanche di chi fosse, perché mi ha ripreso qualcuno ma non so chi. E mi ricordo che andai a suonare in quell'occasione in un centro culturale che si chiamava Cicco Simonetta, per i milanesi si trova in zona Navigli, Porta Genova, e in quel periodo c'era una manifestazione che si chiamava Open Mic, microfono aperto, dove chi sapeva fare qualcosa aveva quarto d'ora, 10 minuti a disposizione per esibirsi e proporre quindi la propria arte. E io in quel caso aderì insieme ad Aloisa per presentare il nostro spettacolo, e insomma probabilmente il Cicco Simonetta fu Galeotto, perché poi da lì si inanellarono una serie di concerti decisamente fortunati, che, come ripeto, ci portarono anche ad andare oltre il nostro seminato. Andammo a Padova, andammo a Trento, mi sembra a Genova, Torino, ecco, mi ricordo un'altra data di Torino bellissima, in un locale sottoterra che non era una catacomba, ma era proprio il di sotto di un locale, dove sopra c'era una classica birreria per giovani, invece di sotto c'era un cosiddetto club per acculturati o fricchettoni, come si diceva allora.
E insomma, girammo in lungo e largo l'Italia presentando questo circo delle parole. Ho solo un rammarico, che non l'abbiamo presentato sotto il tendone, ecco, questo è un rammarico che mi porto dentro, ma che però prima o poi succederà. Non ci sarà magari più Aloisa, ci sarò solo io o ci sarà qualcun altro che farà da clown o accompagnatore, ma succederà ancora, perché comunque io a Liliano ne avevo già parlato, guarda che mi piacerebbe fare uno spettacolo intero al circo, e lui mi ha assolutamente tranquillizzato che la cosa prima o poi sarebbe successa, e confido che veramente potrà succedere. Niente, solo questo, era un video un po' diverso dal solito, questa volta non canto, non vi risparmio, cioè vi risparmio la mia voce cantata e suonata, ma vi metterò questo video, ripeto, perdonatemi la qualità, ma non è neanche colpa mia, semmai è colpa di chi ci ha ripreso e chi poi l'ha infilato su YouTube a mia insaputa, completamente a mia insaputa. Va bene, se il video vi è piaciuto lasciate un like, spero che nonostante la qualità non sia delle migliori, possiate gradire anche quello che avverrà tra poco, insomma la canzone che ascolterete e l'esibizione di Aloisa. E con questo vi saluto, iscrivetevi al canale, condividete il video e alla prossima storia. Ciao! Sul corpo e si innesca una miccia di strana fattura. Se tu chini il capo verrai calpestato, non resta che uscire da quel seminato. Io chiedo soltanto di mettere in moto codesta vettura e andare così. Scherzosi poeti d'un tempo lontano, attori teatranti di un circo, di un clip, faccia intristita di un clown sul trapezio ci fa un po' capire che l'arte è così. Simbiosi di gioie, scontenti e spaventi, la vita è finzione più svelta di un click. Siamo carovaniere, saltimbanchi, ci spostiamo. Siamo buffi, attori, commedianti, noi portiamo a chi non ha mai un sorriso un po' di questo buffo inciso. Siamo carovaniere, saltimbanchi, noi viaggiamo. Siamo buffi, attori, commedianti, ci spostiamo. Che si apra il numero del clown che cade dal trapezio. Vogliamo la biga, lanciamoci in strada, scriviamo un buon pezzo che sembri una suite, sfidiamo la sorte e la vita nostrana, e usciamo dalle corde di questo suorin. Nel buio di un giorno che sembra noioso, c'è sempre una voce che dice oui. In fondo la vita, se vista diversa, ti acchiappa di più di un dolcissimo strip. Siamo carovaniere, saltimbanchi, ci spostiamo. Siamo buffi, attori, commedianti, noi portiamo a chi non ha mai un sorriso un po' di questo buffo inciso. Siamo carovaniere, saltimbanchi, noi viaggiamo. Siamo buffi, attori, commedianti, noi portiamo. Che si apra il numero del clown che cade dal trapezio.
Lo sa, signor Fellini, una volta facevo un numero con un compagno che si chiamava Frufru. Si faceva finta che lui fosse morto. Io entravo in pista e dicevo: dov'è Frufru? Ma non lo sai, mi diceva il direttore, è morto. Ma come è morto? Dicevo io. Mi deve restituire le 10 salsicce e la candela che gli ho prestato l'anno scorso. Ebbene, è morto. Ma come faccio a trovarlo? Ma cretino, ti dico che è morto, diceva lui. Allora io, che non mi davo per vinto, comincio a chiamarlo. Frufru, Frufru. Niente, non rispondeva. Allora mi viene un'idea. Comincerò a chiamarlo con la tromba, come quando lavorava con me. Così comincio a chiamarlo con la tromba. Suono le prime note. Niente. Riprovo. Era una canzone molto bella che faceva piangere. Faceva più o meno così. Dicono che in fondo a quella strada ci sia un negozio piccolo che vende dei cappelli, ci siano copricapi variopinti, tinta unita e di a me. Dicono che sopra lo scaffale, vicino a quel berretto militare, ci sia un cappello strano impolverato con la scritta all'incontrario proprio sulla fascia blu: Geronimo Mastrillo, un nome da immigrante, un mago sedicente, un vecchio cappellaio americano un po' italiano che ti vende un sogno in più. Ora indossa quel cappello blu, sarà magnetico, magari magico, e prima o poi ti vedrai dentro una città fantastica cadere senza farti male. Troverai sirene splendide, un vino nobile da condividere, e prima o poi lo vedrai, ad amarle tutte assieme riuscirai. Mister Geronimo Mastrillo, un po' come Barnuti, quell'America lontana, per pochi spicci vende un'illusione, una menzogna insieme al suo cappello blu. Ti dice che sei solo un esemplare, e invece ne ha una serie tutto uguale, e dice che indossandolo si ferma all'orologio ed il tuo nome dato arriverà. Geronimo Mastrillo, un nome da emigrante, ma guarda come mente, ti vende solo fumo, ed anche il fumo che ti vende prima o poi ti aiuterà, se crederai. Ora indossa quel cappello blu, sarà magnetico, magari magico, e prima o poi ti vedrai dentro una città fantastica cadere senza farti male. Troverai sirene splendide, un vino nobile da condividere, e prima o poi lo vedrai, ad amarle tutte assieme riuscirai. Geronimo Mastrillo, un nome da immigrante,
gravemente. Ti vende solo fumo ed anche il fumo che ti vende prima o poi ti aiuterà. Se